Vieni, mangiamo la mela? Dai. Bocca, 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 apriamola. Kociulusiu. Com'è? Com'è? Chyba smakuje. Chyba Un smakuje. pochettino? Dai. Yum. Ancora un po'. Sì, insomma. Dai. Dai, boccuccia. Boccuccia. Sì, devi aprirla, se no come fai il cucchiaino a entrare? Boccuccia. Boccuccia serrata. Serrata, Zamknięta chiusa, buźka, absolutnie, nie? Garaż. Szkoda, że nie nagrałem pierwszych min, jak zjadła. Zaczęła się jeść jabłka. Amore, dai, apri la boccuccia. Ehi. Chyba dzisiaj jabłko nie smakuje, bo to jest inne jabłko, Lawciu. È buona. Oj, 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 oj. Un po' più strigna dell'altra. Ehi, non buttiamo la cucina. Nie smakuje chyba. Te la basta.